4 marzo sta arrivando, per la prima volta quest'anno l'Ente Parco è protagonista di questa festa che è il Festival del Mandorlo, e sarà, diciamo, un battesimo importante anche perché vedrà tutti i gruppi UNESCO qui ad Agrigento. Sì, il 4 marzo inizieremo con una grande festa del Mandorlo. Quest'anno vogliamo dare un'impronta diversa, vogliamo dare quell'impronta della festività che si lega alla cultura del Mandorlo, ma facendolo noi come sito culturale, come sito UNESCO, non poteva mancare tutta la rappresentazione della cultura immateriale che l'UNESCO ha dichiarato patrimonio mondiale, e quindi verranno da noi e da noi si esibiranno ad Agrigento e sarà una grande festa. Fruizione non solo della valle ma anche del territorio urbano e cittadino, quindi i gruppi, diciamo, sfileranno anche nella città, la città sarà anche interessata alla manifestazione. Sì, noi abbiamo voluto promuovere il sistema Agrigento, il sistema Valle dei Templi, non solo l'area archeologica, ma tutto ciò che riguarda il sistema Valle dei Templi, che va dall'accoglienza alla fruizione, va dalla cultura a tutti gli aspetti dell'enogastronomia, della società civile, della cultura religiosa. Ci interfacceremo anche con ambienti della cultura religiosa, e quindi faremo una grande festa anche all'interno della città di Agrigento. Il Parco di Agrigento è un simbolo ormai per tutta la regione, anche a livello internazionale. Abbiamo vinto questo grandissimo premio e il giorno 14 ci accingeremo ad andarlo a ritirare a Roma presso il Ministero dei Beni Culturali. Siamo un punto di riferimento, e proprio essendo un punto di riferimento, ultimamente, l'altro ieri, la Commissione Cultura ha dato l'ok a un disegno di legge che equipara anche altri siti regionali come la Neapolis di Siracusa, come il Selinunte, come Segesta e come Giardini Naxos al modello organizzativo della Valle dei Templi, che è un modello vincente.